Pinkfong Oggi è Halloween! Pinkfong ha organizzato una festa di Halloween con la famiglia Squalo! Pinkfong nuota nel mare! Ma non c'è traccia della famiglia Squalo! Hmm, dove sono tutti? Bimbo Squalo, dove sei? Mwahahah! Siete venuti a cercare la famiglia Squalo? Peccato! Ho usato la magia per rinchiudere la famiglia Squalo nel castello di Halloween! Andate a cercarli! Se riuscirete a liberare la famiglia Squalo, vi darò un gioiello! Ma se non riuscite, rinchiuderò anche voi! Mwahahah! Aiuto Pinkfong! Aiuto amici! Oh no! Che paura! Amici, facciamo del nostro meglio per aiutare Pinkfong a trovare la famiglia Squalo! Cerchiamo insieme Papà Squalo! Avete visto Papà Squalo? Con la blu, Papà Squalo! Avete visto Papà Squalo? Con la blu, Papà Squalo! Hmm, questo è Papà Squalo? Salve Pinkfong! Salve amici! Non avete paura di un vampiro? Toccatemi ancora e sarete nei guai! Oh no! Era un vampiro! Amici, continuiamo a cercare Papà Squalo! Papà Squalo, vieni fuori! Io non sono Papà Squalo! Era un clown! Hmm, questo può essere Papà Squalo? Phew! Bravi! Sono io, Papà Squalo! Grazie per avermi trovato! Halloween, tu, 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 papà Squalo! Boo! Ora, cerchiamo Mamma Squalo? Avete visto Mamma Squalo? Coda rosa, Mamma Squalo! Avete visto Mamma Squalo? Coda rosa, Mamma Squalo! Guardate! Vedo una coda rosa! Credo sia Mamma Squalo! Cucco! Ci siete cascati? Oh, era un pipistrello! Continuiamo a cercare Mamma Squalo! Qui c'è una coda rosa! E una rosa con le strisce gialle! Qual è Mamma Squalo? Qui? Proviamo a chiamare Mamma Squalo! Sei Mamma Squalo? Fiu, era soffocante stare qui dentro! Grazie per avermi trovata! Halloween, tu, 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 mamma Squalo! Boo! Di chi è questa coda? Ahah! Era una caramella! Ah, quella caramella è mia! Ah, uno scheletro! Scappiamo via! Ora cerchiamo Nonna Squalo! Avete visto Nonna Squalo? Cod'arancione, Nonna Squalo! Avete visto Nonna Squalo? Cod'arancione, Nonna Squalo! Abbiamo trovato Nonna Squalo! Bene, mi stavo annoiando! Ci divertiamo un po'? Ah, Pinkfong si è trasformato in Pinkfong scheletro! Stai bene, Pinkfong! Troviamo Nonna Squalo e chiediamole aiuto! Nonna Squalo con la coda arancione è... Qui! Mi avete trovata! Bravi! Non preoccuparti, Pinkfong! Ti farò tornare come prima! Wow, è tornato come prima! Grazie, Nonna Squalo! Grazie a voi! Ora dobbiamo trovare Nonno Squalo! Avete visto Nonno Squalo? Coda verde, Nonno Squalo! Avete visto Nonno Squalo? Coda verde, Nonno Squalo! Ah, qualcuno su si sta muovendo! Chi è? Ah, dolcetto o scherzetto? Volete delle caramelle? Caramelle! Grazie, signor pirata! Dov'è Nonno Squalo? Vedo una coda verde qui! È questa la coda di Nonno Squalo? Sono Frankenstein! Pinkfong, c'è uno zombie dietro di te! Oh, uno zombie? Dove? Ah! Ah, che paura! Spreghiamoci a trovare Nonno Squalo! Nonno Squalo è... Qui! Amici! Avrete avuto paura di venire qui! Grazie mille! Allora, chi ci resta da trovare? Ragazzi, trovatemi presto! Ho paura! Sbrighiamoci a trovare Bimbo Squalo! Avete visto Bimbo Squalo? Coda gialla, Bimbo Squalo! Avete visto Bimbo Squalo? Coda gialla, Bimbo Squalo! Amici! Avete visto? Ci sono due Bimbo Squalo! Che succede? Guardate! Chi è il vero Bimbo Squalo? Io sono il vero Bimbo Squalo! No! Sono io il vero Bimbo Squalo! Amici! Chi credete che sia il vero Bimbo Squalo? Esatto! Possiamo guardare la coda! Bimbo Squalo ha la coda gialla! Aha! Abbiamo trovato il vero Bimbo Squalo! I miei amici sono i top! Avrei potuto ingannarvi tutti! Halloween! Bimbo Squalo! Booo! Wow! Nonna Squalo! Nonno Squalo! Bimbo Squalo! Mamma Squalo! Papà Squalo! Abbiamo trovato tutta la famiglia Squalo! Ottimo lavoro ragazzi! Oh oh! Pim Fong! Amici! Siete fantastici! Come promesso libererò la famiglia Squalo! Ora divertitevi alla festa di Halloween! Wow! Da paura! Pim Fong! Pim Fong! Pim Fong! Pim Fong! One day, Pingfong is going to have a Halloween party with the shark family. Pingfong swims into the sea. But the shark family is nowhere in sight. Huh? Where is everyone? Baby shark, where are you? Mwahahahaha! You're here to look for the shark family. But too bad! I used magic to trap the shark family in the Halloween castle. Go and try to find them. If you succeed, I will release the shark family and give you a jewel. But if you fail, you will be trapped too! Mwahahahaha! Help, Pingfong! Help, friends! Oh no! It's so scary! Friends, let's do our best and help Pingfong find the shark family! Let's find Daddy Shark together! Have you ever seen Daddy Shark? Blue tail, Daddy Shark! Have you ever seen Daddy Shark? Blue tail, Daddy Shark! Hmm, is this Daddy Shark? Hello, Pingfong! Hello, friends! You're not scared of a vampire? If you touch me one more time, if you touch me one more time, you'll be in trouble! Oh ho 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 ho! Oh my! It was a vampire! Friends, let's look for Daddy Shark again! Daddy Shark, please come out! I'm not Daddy Shark! It was a clown! Hmm, could this be Daddy Shark? Phew! You're right! It's me, Daddy Shark! Thanks for finding me! Halloween! Do, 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 do Daddy Shark! Boo! Ha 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 ha! Shall we look for Mommy Shark next? Have you ever seen Mommy Shark? Pink tail, Mommy Shark! Have you ever seen Mommy Shark? Pink tail, Mommy Shark! Look, I see a pink tail! I think it's Mommy Shark! Peek-a-boo! Did I fool you? Oh, it was a bat! Let's look for Mommy Shark again! There's a pink tail here! And another pink one with yellow stripes! Which one is Mommy Shark? Here, let's try calling out to Mommy Shark! Here, let's try calling out to Mommy Shark! Are you Mommy Shark? Phew! It was Stuffy being trapped here! Thanks for finding me! Halloween! Do, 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 do Mommy Shark! Boo! Boo! Ha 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 ha! Who's tail is this? Uh-huh! It was candy! Hehehe! Oh! That candy is mine! Ugh! A skeleton! Let's run away! Let's run away! Let's find Grandma Shark next! Have you ever seen Grandma Shark? Orange tail, Grandma Shark? Have you ever seen Grandma Shark? Orange tail, Grandma Shark? We found Grandma Shark! Good thing I was getting bored! Shall we have a bit of fun? Hehehehe! Ah! Pinkfong turned into skeleton Pinkfong! Are you okay, Pinkfong? Let's find Grandma Shark and ask her for help! Orange tail, Grandma Shark is... Here! You found me! Well done! Don't worry, Pinkfong! I'll get you back to normal! Wow! Pinkfong's back! Thank you, Grandma Shark! Thank you more! Oh ho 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 ho! Halloween! Do, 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 Grandma Shark! Boo! Now we have to find Grandpa Shark! Have you ever seen Grandpa Shark? Green tail, Grandpa Shark? Have you ever seen Grandpa Shark? Green tail, Grandpa Shark? Ah! Someone above is moving! Who is it? Who is it? Arrrr! Trick or treat! Do you all want some candy? Wow candy! Thank you, Mr. Pirate! Thank you, Mr. Pirate! Where's Grandpa Shark? I see a green tail here! Is this Grandpa Shark's tail? I'm Frankenstein! Pinkfong, there's a zombie behind you! What? Zombie? Where? Ah! Ah! I'm scared! Let's hurry and find Grandpa Shark! Grandpa Shark is... Here! Phew! Friends, you must have been scared coming here! Thank you so much! Halloween! Do, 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 Grandpa Shark! Boo! Now, who do we have left to find? Guys, find me quickly! I'm scared! Let's hurry and find Baby Shark! Have you ever seen Baby Shark, Yellow Tail, Baby Shark? Have you ever seen Baby Shark, Yellow Tail, Baby Shark? Friends, did you see that? There are two Baby Sharks! What's going on? Look! Who's the real Baby Shark? I'm the real Baby Shark! No, I'm the real Baby Shark! Friends, who do you think is the real Baby Shark? That's right! We can look at the tail! Baby Shark's tail is yellow! Aha! We found the real Baby Shark! My friends are the best! He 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 he! Oh! I could have fooled you all! Halloween, do, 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 do Baby Shark! Boo! He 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 he! Wow! Grandma Shark, Grandpa Shark, Baby Shark, Mommy Shark, Daddy Shark! We found everyone in the Shark Family! Great job everyone! Ho ho! Pinkfong! Friends! You're amazing! As I promised, I will release the Shark Family! Now, enjoy the Halloween party! Wahoo! How exciting! Ha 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 ha! Ha ha ha! Oh! Ciao, ti è piaciuto il video? Ricordati e iscriviti al canale! Iscriviti! Cerca ping pong su YouTube!